Basso come l'MD Io non cado in basso sono ancora in piedi Puoi trovarmi lunedì, martedì, mercoledì, giovedì, venerdì Ehi! Uff! Ciroppo cade in basso come l'MD Ragazzi allora qua siamo a casa di Santiago Ehi! Grazie per averci invitato No No Tra l'altro casa spenda, non so se lo vedete E adesso Una storia nella storia Oh! Io non so torcare ragazzi Guardate Grande Santi In Louisiana You mix a n***o with a creole make a Texas Bama I like my baby hair with baby hair and that rose I like my n***o nose with a Texas Bama Thkösp Grazie mille! Grazie a tutti.